caduti. Alza l'alta perché oggi è più bello essere italiani. Alza l'alta, capitano. Abbiamo vinto, Pepe. Grande, grandissimi ragazzi. Bravi, bravi a tutti. Non ho altre parole. Adesso seguiteci ancora un po' e poi uscite per strada e fate sentire a tutti cosa vuol dire vincere un mondiale in Italia. E poi andatevi a prendere all'aeroporto e festeggiare con loro, perché se lo meritano davvero. Che passi qua sopra e la vedi. Io ho la bandiera della Lazio fuori, veramente. Quella italiana no, non l'ho ancora comprata. Ma ce l'ho nel cuore io la bandiera. Ma la bandiera io la metto volentieri. La maglietta non se l'è messa? No, no, per esagerare la mia età, la maglietta, scusi. Ce l'ha la bandiera alla fine? Ovvio. È giusto che sia così, come tutti gli italiani. Ognuno deve avere la sua bandiera alla finestra. Tutta Roma da pezzata di bandiere? Sì, mi sembrerebbe una cosa giusta. Ma la bandiera, fuori dalla finestra ancora la bandiera. È perché ce l'ho la bandiera, andami. Conte ha detto che ci dobbiamo identificare di più nella nostra nazionale. Esporre bandiere, magliette. Penso che sia una cosa giusta, no? Ma non è che gli italiani si identificano in Italia solo quando gioca la nazionale. Questo è anche vero. Peccato che la gente magari ha altri problemi in questo momento e quindi magari non espone in maniera molto così facilmente la bandiera italiana. Il calcio è per la massa, cioè va bene per tante persone che sono lobotizzate. A me il calcio non piace tanto, io preferisco più sport da combattimento. Italiano quando sali sul ring? Sì, sì, 100%. Secondo lei gli italiani si identificano nell'Italia solo quando gioca la nazionale? No, no, no. Nel cibo, nella moda, nella Ferrari, stessa Roma nella Roma, oppure la Lazio. Si identificano per le belle donne, l'educazione, l'apertura verso i migranti, l'interesse verso Lampedusa, per il PIL, l'INPS, Equitalia, ecco. Quando c'è da litigare su Equitalia, sono tutti quanti uniti. Ponte Milvio, siamo d'accordo, vedi, abbiamo messo la bandiera proprio sopra il ponte. È un po' lacera perché è consumata dai tanti trionfi che abbiamo vissuto e quindi abbiamo fatto una bandiera di quartiere proprio, così siamo più tranquilli, ognuno non deve andarsi a procacciare la propria, la issiamo a nome di tutto Ponte Milvio, Ponte Mollo.